1, via, go! Vai, vai! Vai, 100, airail, destra, 3, no! Destra, 3, no! E a fine ponte, sinistra, 4, sfiora! In sinistra, 4, tieni! E subito, destra, tornante! 50! Sinistra, 6, pieno, 50! Sinistra, 5, alla zebra! Sinistra, tornante! Destra, 6, 100! Allo specchio, destra, 5, sconnesso! Per sinistra, 6, corta, sudosso! Sinistra, 6, corta, sudosso! In destra, 6, 30! Tieni, sinistra, 4, no! 4, no! E a fine ponte, sinistra, 6, 100! Per dosso pieno, 200! Nel muro, destra, 4! Apre, 6, lunga, 100! Apre, 6, lunga, 100! E a rovescio quadrato! 10, destra, 2, no! No, larga, 10, 2, no! Larga, dietro una marcia! 50! Alla zebra, sinistra, 4, stai sotto! In destra, 6, 100! A rovescio, destra, 6, 30! Ancora, e sinistra, tornante! Sinistra, tornante! Via largo! 100! Destra, 6, pieno, 50! Alla pianta, destra, 3! 100! E cartelli, sinistra, 2, larga, stai sotto! 2, larga, stai sotto! 100, poi! Stai largo e chiudi là! Dentro! 100! La staccionata, addosso, in destra, 4! 50! Al muro, destra, 6, 50! Destra, 6, 50! Al muretto, destra, 4! Chiude, 3, no! 3, no! In sinistra, 3, no! Su dosso, via! Destra, 4, tieni! Sinistra, 3, no! Apre, sinistra, 4, no! 30! Allo stretto, attenzione! Pavè, destra, 4! Pavè, destra, 4! 30! Destra, 3! 50! Destra, 3, tieni! In sinistra, 5, 50! Via! Ai Rai, sinistra, 6, doppia! In destra, 6, pieno! Destra, 6, 200! E a prima del secondo Rai! Ciccana entra a destra! Attenzione, Ciccana entra a destra! Vai in là, un filo con la staccata! Dai, 200, via! Al muraglione! 100 ancora! E sinistra, 5, no! Sinistra, 5, no! 50! 5, no, 50! Dentro! Destra, 6, 100! E a fine Rai, Ciccana entra a destra! Vai in là con la staccata, eh! Così! Via, bravo! Dai, dosso, su sinistra, 6! Destra, 6, 200! 100, 13, 200, pieno! E a fine Rai, l'entra a sinistra! A fine Rai, l'entra a sinistra! Via, destra, 5! 50! A rovescio, destra, 5! Tieni! 30, sinistra, 3, no! Larga! 100! E la Zebra a destra, 3! Chiude, 2, no! 3, chiude, 2, no! Per sinistra, tornante! No! Tieni in uscita! No, tieni in uscita! Via! Dai, dai, dai! Destra, 4, lascia andare! 50! Lascia andare! 50! Destra, 4, ancora 50! Dai, Rai, sinistra, 3! Sinistra, 3! Fine ponte, sinistra, 2! Sinistra, 6, tieni! In destra, 6! 100, pieno! Più tutto! 100 ancora! Sinistra, 5! 3, 37! 7! 7! Grazie.